Quando si parla della guerra in Ucraina, le versioni cambiano a seconda di chi racconta la storia. La Russia accusa la NATO accusa la Russia, l'Europa si divide, gli Stati Uniti oscillano tra leadership e interessi economici. Ma dov'è la verità? Proviamo a guardare con spirito critico, senza sconti per nessuno. Nel 1991 l'Unione Sovietica crolla e l'Ucraina diventa indipendente. Per Mosca è una perdita storica, ma per Kiev l'occasione di costruire un futuro autonomo. Nel 2014, dopo l'Euromaidan e la fuga del presidente Yanukovych, la Russia occupa la Crimea. Kiev denuncia un'aggressione. Mosca risponde parlando di difesa delle minoranze russe. Nel frattempo, gli Stati Uniti e l'Unione Europea sostengono la rivoluzione ucraina, ma non impediscono la nascita di un conflitto armato nel Donbass. Gli accordi di Minsk del 2014 e 2015, che avrebbero potuto congelare la guerra, vengono firmati e poi ignorati da tutti. Kiev non applica l'autonomia promessa al Donbass. Mosca continua ad armare i separatisti. L'Occidente resta a guardare. Il risultato? Un conflitto che covava sotto la cenere fino al 2022, quando Putin ordina l'invasione su larga scala. Da allora la guerra non si combatte solo con le armi, ma anche con le parole. La Russia parla di autodifesa contro l'accerchiamento della NATO. La NATO e l'Occidente accusano Mosca di imperialismo e violazione del diritto internazionale. L'Ucraina si presenta come vittima assoluta, dimenticando talvolta le proprie fragilità interne. Corruzione, lente riforme, tensioni etniche. L'Europa alterna proclami di unità a divisioni profonde, tra chi vuole dialogo e chi preferisce riarmo. Tutti raccontano la propria verità, ma spesso tralasciano i dettagli scomodi. Primo punto, l'espansione della NATO. È vero, dal 1999 ad oggi l'alleanza si è allargata a est, fino ai confini russi. Mosca lo ha vissuto come una minaccia. Ma è altrettanto vero che quei paesi hanno chiesto l'ingresso proprio perché temevano la Russia. Non è stata solo una provocazione occidentale, ma anche il frutto della sfiducia che Mosca si era guadagnata. Secondo punto, i doppi standard. L'Unione Europea ha approvato 18 pacchetti di sanzioni contro la Russia, ma contro altre guerre, come quelle in Yemen o a Gaza, non ha reagito con la stessa durezza. È una contraddizione evidente. I valori universali si applicano a geometria variabile, a seconda degli interessi economici e strategici. Terzo punto, gli aiuti militari all'Ucraina. Hanno impedito un collasso immediato di Kiev, permettendo di riconquistare Kharkiv e Kherson. Ma allo stesso tempo hanno trasformato l'Ucraina in un campo di battaglia per procura, con i rischi di escalation che oggi minacciano l'intera Europa. Non si tratta solo di difesa, ma anche di una guerra combattuta per procura sulla pelle degli ucraini. La verità è che nessuno è innocente. Mosca ha scelto la strada dell'invasione, violando la sovranità di un paese indipendente. La NATO ha ignorato per anni gli avvertimenti di una Russia paranoica, contribuendo ad alimentarne l'aggressività. L'Ucraina ha sottovalutato le proprie divisioni interne, non applicando mai gli accordi di Minsk. L'Occidente predica valori universali, ma li difende solo quando non toccano i propri interessi economici. E poi c'è la Commissione europea.
davanti all'opinione di milioni di cittadini che chiedono negoziati e dialogo. Bruxelles continua a parlare soprattutto di riarmo e nuove sanzioni. Un linguaggio che sembra più militare che politico e che alimenta l'impressione di un'Europa incapace di proporre una via diplomatica autonoma, limitandosi a seguire la linea degli Stati Uniti. Questa non è una guerra tra buoni e cattivi, ma una guerra di errori accumulati, ipocrisie e scelte mancate. Il conflitto in Ucraina è il risultato di anni di errori, diffidenze e calcoli sbagliati. Non basta puntare il dito contro uno solo. Se la pace arriverà, non sarà per propaganda o armi in più, ma per compromessi duri e realistici. E tu cosa ne pensi? Chi porta la maggiore responsabilità? La Russia, la NATO o l'intero sistema internazionale incapace di prevenire la guerra? Scrivilo nei commenti. Se vuoi altri video che smontano narrazioni e vanno alla ricerca dei fatti, iscriviti al canale e attiva la campanella. Grazie.